Meglio che arrivino presto, il sergente di servizio si chiederà dove siamo finiti. Lasciami... Che ti ho fatto lì? Non puoi sfuggirti! Siamo davvero faccia a faccia! Resta dove sei, fenomeno da baraccone! Non sempre così forte! Bene, una andata, ne restano cinque. E ci sono agenti che non hanno problemi a lasciare roba del genere per le strade. Incredibile! Già rubare prove non è il massimo, ma vendere armi? La SWAT dovrebbe essere dalla parte dei buoni. Un punto fino a tre. Pronti? Uno! Non si fuggirà! Non si fuggirà! Non si fuggirà! Non si fuggirà! Dove è una linea super forte. Si fuggirà! Sopzione la strada spazioi! Non si fuggirà! Noi. Ciao... использовать eserci Выnz! Sai, ho pensato di avvisare mio padre, ma mi avrebbe detto di lasciar fare alla disciplinare. Ha troppa fiducia nel sistema. Se solo riuscissi a fargli capire quant'è inefficace. Siamo Filippi. Poniamoci a quello scopo! Non riesco a crederci. Ti faccio affetto! Non dovrebbe... Non in faccia, non in faccia! Ho sfogliato il fascicolo su di te e al distretto e... Wow, diciamo solo che non hai molti fan qui. Ma probabilmente lo sapevi già. Ho gestinato le parti più ridicole. Voglio dire, c'è chi dice che ammazzi la gente. Ma non è il tuo stile, lo so. Sono statata la gente. Mancano solo due casse Grazie mille dell'aiuto Questa notte è già abbastanza folle Se quelle armi restano in circolazione Non voglio nemmeno pensarci Grazie mille Bene, ora ne resta soltanto una Devo dire che lavorare con te è divertente Cioè stiamo davvero ottenendo dei risultati E papà crede che io sia nel suo ufficio a inviare messaggini e a guardare la tv Se solo sapesse Ma dai! Siamo nei guari Grazie mille Sono bloccati È una follia Basta Basta Mi arrendo Ti prego Non farmi male Basta Non farmi male Basta Basta Mi arrendo È fatta È fatta Ci siamo riusciti Beh, hai fatto quasi tutto tu Ma io ho dato una mano, vero? Siamo proprio una bella squadra Perciò Se mai ti servisse Cioè, insomma Un partner o cose simili Sono a disposizione Beh, ora ti lascio andare a spaccare grugni E a proteggerci tutti E vedrai che anche papà Prima o poi capirà quanto sei mitico Basta Basta Non farmi male Ti prego Non farmi male Non la scamperà